La zanzara all'amore, picciotti, stanco, con ironia, allegria e simpatia, però sempre presente sui social per raccontare la verità e per imparare veramente tutto il sistema della vita di Zenzero e Limone, a prescindere dalle tisane, è tutto dall'agricoltura, è tutto per la persona che ha la migliore ricchezza e la salute, picciotti. Ricordatevi di seguire Zenzero e Limone che vi dà buon umore e buoni consigli, pur essendo non avendo studiato, però effettivamente Zenzero e Limone dà umorismo e verità, e pur essendo criticato perché effettivamente la verità qualcuno brucia. Zenzero e Limone è questo, da Villa Rosa mi ricordate che il mondo sconosce, e quando venite a Villa Rosa siete veramente del mio cuore, siete veramente ospite della mia Villa Rosa, che effettivamente ci sono cose veramente da vedere che il mondo veramente sconosce. A prescindere che Zenzero e Limone è sempre presente e ci mette la faccia e dice sempre la verità, pur essendo che è contrariato di tante persone, la maggior parte per gelosia e invidia, perché non c'è una pace che Zenzero e Limone, di una piccolissima città come Villarosa, ha superato i limiti di tante fans, follower e visualizzazione, in senso che Zenzero e Limone ha dato la salute, benessere delle tisane che il mondo veramente aveva dimenticato, e Zenzero e Limone ha messo in atto, diciamo, tutta la sua mente per risalire a fare delle tisane della buona digestione. E dopo non ci dimentichiamo veramente che Zenzero e Limone ha inocciato la teoria della spiritologia. Non dimentichiamo questo canalotto che fa lo botto. Il canalotto è quello che ci ha dato il nostro Signore. Il Signore ci ha dato pertuso per gettare fetoso. Non è vergogna di gettare perdo, ricordatevelo. Zenzero e Limone è inocciato le tisane per fare una buona digestione, e per fare una digestione ci vuole di buttare e digerire aria, le schifezze nostrane del nostro corpo, perché se tu non butti aria, pirita, scorreggia, che ti vuoi trattenere perché hai vergogna, ti puoi sentire male. Questo è innocciato il re dello zenzero. Ricordate veramente che Zenzero e Limone ha, diciamo, tutta la facoltà, e con la sua ironia racconta la verità della nostra bella Sicilia, perché la nostra bella Sicilia è rappresentata dal re dello zenzero. Pur essendo Camarcampo stanco, Zenzero e Limone è sempre primo a postare dei video di buona realtà. Saluto, ciao Sara, un saluto da Zenzero e Limone, un abbraccio veramente. Grazie, ciao, mi saluti, sei un grande, grazie Macche. Un abbraccio da Zenzero e Limone, Bordon, ciao da Zenzero e Limone dalla Sicilia. Queste sono delle live che sto trasmettendo la mia serenità, allegria e simpatia da YouTube, sia per diciamo, i ragazzi e ragazzini e ragazzetti, ranne e piccerine, perché Zenzero e Limone ce n'è uno solo, che effettivamente dà buon umore, ma racconta la verità con la sua ironia, con le sue canzoni, veramente che il mondo sconosce. Ricordatevi che sono qua a Villarosa, e Villarosa è sotto controllo. Chi viene a Villarosa e non trova Zenzero e Limone è una giornata persa. È come se andassimo a Roma e non andassimo a visitare il Papa. Così mi fu detto di una persona di Milano, che effettivamente sono rimasto veramente non contento, contentissimo. Mi disse questa frase: io sono dei paraggi qui in Sicilia, passando da Villarosa, ho venuto a Villarosa, però era doveroso venirti a trovare, perché è come se andasse a Roma e non andasse a visitare il Papa. Allora mi sentii grande di questa parola, che non la dimenticherò durante il percorso della mia vita, e l'ho scritta qua, veramente. Allora, la canzone voi lo sapete, picciotti.
la news su siti vid, gli te vinda a travagliare, siete tutti io a babbiare, la news su siti vid, sta vita non si può fare, mettetevi o sulla zappare, la news su siti vid. Allora, questo è, diciamo, il ritornello della canzone La news su siti, dopo c'è Travaglio in Gennè, Travaglio in Gennè. Dopo c'è quella canzone, l'altra, quella che ho fatto, quanto sudore stai facendo, la testa mi sta bruciando. E quando, insomma, ci sono 3 canzoni che la potete trovare su YouTube. Le canzoni l'ho inventato io. Quanto sudore stai dando, la testa mi sta bruciando, e hai i mutanni bagnati, i palli tutti squadrati, e sotto sto sole mi vieni cacare, e come hai fatto? Insomma, canzone ironia e allegria. Canta qualcosa di Sanremo. No, Sanremo no, sono canzoni miei, canzone con ironia e allegria, non c'entra niente Sanremo. Le canzoni sono, allora, quelle mie originali scritte da me, veramente, scritte con ironia e allegria, pure... No, non ho fatto mai canto. Io non ho mai... sono doni naturali del nostro Signore. Io scrivo le mie parole e come scrivo io canto. Sono arrangiamenti musicali dalla casa discografica Mario Di Stefano di Palermo, videoclip Platania Giovanni di Catania. In sostanza c'è un'equipe che mi viene, diciamo, che sono i miei fans e loro hanno studiato che in base a quello che faccio sono, diciamo, un dono naturale che Zenzero e Lamone ha personalmente, pur essendo non ho studiato, io canto bene e dopo faccio delle poesie, faccio delle tisane, un sogno dottore, ma do la dietologia per dimagrire, per diventare per le donne femmine delle silhouette e per gli uomini maschi. Io do da mangiare tutto quello che produce la terra, bello sano, genuino e senza medicine. Io lavoro faccio, io faccio il pompiere faccio. Sì, faccio pure certe volte delle serate dove io canto, naturalmente dopo c'è le battute, le barzellette e compagnia bella. Allora io faccio pure barzellettiere, racconto, diciamo, c'ha un tono naturale, un tono che non mi posso manco descrivervi per quello che faccio. Io faccio tutto sul vivo e neanche una cosa preparata. Salendo sul palco, ma da lasciare libero tutto quello che faccio. Vi scassate delle risate, vi scassate delle cose che io inoltro, perché dopo raccontando la storia della spiritologia, raccontando le tisane, cantando le canzoni, che tu travaglio un ginne e come a fare tutte queste carose come hanno a campare, travaglio un ginne. Insomma, e tutte queste tasse ci sono da pagare come a fare. Insomma, andate su YouTube, andate a sentire le canzoni che ho scritto io. Il pompiere paura non c'era, il pompiere, faccio il pompiere, però sono sui social, Instagram, Facebook, sono su TikTok, ci sono almeno quasi un tra Facebook e tra TikTok, Instagram, ci sono un 350 fans, follower che seguono la mia pagina per tutta l'ironia che io inoltro. Allora, ciao Sonia, un abbraccio da Zenzero e Lamone. Queste sono delle live che faccio su TikTok, è la prima volta. Di solito io dirette live saluto le persone, non mi esibisco delle live magari a dire, io vado sulle live per salutare degli amici, fans e follower. La mia espressione sono i video sono al naturale, semplice ma buone, sono tutte genuine e senza medicine. Sei sposato? Sì, sono maritato.
Ciao, sono un ragazzo, mi piacerebbe conoscerti, sei un bell'uomo, mi sento molto triste, vorrei uscire con me. Allora io mi trovo a Villarosa, Ricciardo, io cosa posso fare? Quando tu effettivamente uno si sente solo, deve avere il coraggio di esprimersi tutta la sua, diciamo, vita, perché la vita è una, e magari raccontare e dire e chiedere aiuto per quella persona, magari può essere in difficoltà. Io posso nel mio piccolo dare, diciamo, un buon senso di umorismo, di allegria e simpatia. Se viene a Villarosa, naturalmente sei invitato pure, diciamo, dal mio paese a mangiarci una pizza e andare, diciamo, dove ci sono dei posti veramente meravigliosi. Io mi chiamo Zenzero e Limone, dove c'è zenzero e limone c'è buon umore. Io sono una persona che vuole la verità e il giusto. Io mi arrabbio, ho fatto della canzone, io sono uno che critica, io dico la verità, io sono quello che effettivamente attacco le persone, che mi secca quando dicono le bugie e richiamo tutti trucco e trucchetto. Io su TikTok, su Instagram, su Facebook, basta digitare Zenzero Limone Villa Rosa, vi spunto io. Di Facebook e Instagram ci sono due profili, una con la corona, che lo vedete, il mio logo, ci sono io con le tisane, è tutto qua come questo, come vedete. Allora, come vedete, le mie cose, diciamo, personalizzate, Zenzero e Limone. Dopo, come vedete, io regalo, io pure faccio dei sorteggi di TikTok. Questo sono io, Zenzero e Limone, dove faccio le cosette sane. Sono magliette che Zenzero e Limone regala, Sicilia. Dopo ci sono delle fascette, sia donne, fascette Zenzero e Limone. Ci sono veramente delle fascette per la testa, per i capelli, Zenzero e Limone. E dopo c'è, Picciotti, una serie di che regalo, chi viene a Villarosa c'è un piccolo regalo di berretti di Zenzero e Limone. Questo sono io del profilo. Ci sono diciamo, dei berretti Zenzero e Limone. In sostanza non finisce qua, Picciotti. Le berretti sono tutte qua, guardate. Insomma, ci sono tutti i berretti. Dopo queste sono delle cose che effettivamente io ho fatto fare, dei gadget per regalarli ai fans. Ci sono, questa maglietta fa parte della mia canzone La News Susitevi, c'è la canzone La News Susitevi. Insomma, sono dei gadget picciotti, ancora ci sono cose qui, effettivamente delle fasce, guardate. Qui ci sono dei gadget picciotti, delle fasce di Zenzero e Limone, guardate che ci sono qua. Vedo. No, tu devi metterci Zenzero e Limone, Villa Rosa, e te esco io, Zenzero e Limone, Villa Rosa, mettici Villa Rosa, Zenzero e Limone, anzi mettici Zenzero e Limone 2, Zenzero e Limone 2, mettici, oppure Zenzero e Limone 68, ho due profili, Zenzero e Limone 2 mettici, esco così, Zenzero e Limone 2. Metti Zenzero e Limone 2. Grazie Sara, un abbraccio. Di dove sei? Dalla Sicilia?
Allora c'è zenzero e limone 2, zenzero e limone 68, però dove interagisco di più è zenzero e limone 2. Effettivamente ci sono, io con la mia, ci sono le canzoni che è uscito, ci sono la mia ironia, le mie incazzitudini, che mi incazzo quando ci sono le cose storte, e quando io faccio dei video con la mia famiglia, sono su YouTube. Grazie Bordone, grazie. Allora, chi mi ama mi segue pure su YouTube, ma TikTok è un po' più virale la situazione. Ma YouTube è importante di interagire su YouTube, e iscrivetevi tanto che Zenzero e Limone vi sta vicino. Qualunque cosa che chiedete di Zenzero e Limone vi sarà dato, sia delle tisane di Zenzero e Limone per la buona digestione e per dimagrire, sia per le senza, tutto a gratis, non c'è niente da pagare. Quando qualcuno si è fissato che si deve pagare, Zenzero e Limone regala dei gadget personalizzati, che fa dei sorteggi durante il percorso dei video, delle dirette. Basta mettere un numero che Zenzero e Limone fa un'estrazione, vi manderà una maglietta veramente da Zenzero e Limone, o di TikTok, o del suo logo, oppure un berretto, oppure un gadget da Re Zenzero e Limone. Io vi dico a tutti, picciotti, seguitemi che sarete soddisfatti, veramente. Zenzero e Limone è sempre presente, veramente. Ok, picciotti, Zenzero e Limone è qua da Villa Rosa, picciotti. Zenzero e Limone è un nome d'arte, un nome che mi è stato dato dalle persone, perché ho fatto stare bene a certe persone, perché effettivamente Zenzero e Limone ha inoltrato la migliore ricchezza e la salute, le tisane, ha inoltrato, diciamo, l'ironia, pure degli scherzi, delle battute, delle poesie. Saluti Federico da New York, un abbraccio a tutti i paesani, compaesani siciliani da New York. Dove sono? Limone in Sicilia, picciotti, zona di Siracusa, Palermo, dove in qualunque vai, la Sicilia è bellissima e ci trovi tutto. Oh, che cosa mi sono pigliato? Niente. Dove posso trovare il limone? Salutami Patrizio, ciao. Quintili, come si chiama? Quintili. Signor Patrizio Limone, grazie picciotti. Questa è la seconda live che faccio su TikTok e su YouTube. La seconda live. E la seconda live spero di insegnarmi molto di più sulla live, perché quelle che sono virali in questo momento è TikTok e Facebook. Salutiamo. Non sono a New York, io sono a Villa Rosa, picciotti. Lisa, ciao Lisa, un abbraccio. Ciao Maria Rosaria Dauria. Buona serata, Lisa, ciao. Ma adesso non sono a New York, dove sono? Qua sono a Villa Rosa. Mi sto riposando. Stasera presso il mio paese ci sarà una manifestazione. Ieri c'è stata una bella, se andate a vedere i video, c'è stata una bella manifestazione, c'è una festa, Villa Priolo viene chiamato, frazione di Villa Rosa. Stasera ci saranno i teppisti dei sogni. Bella sera, chi vuole venire a Villa Rosa e dopo effettivamente vuole restare, ci sono i teppisti dei sogni, che si passerà la festa di Santissimo Crocifisso presso il mio paese, Villa Priolo. Basta venire a Villa Rosa, a 4 km da Villa Rosa c'è Villa Priolo, un paesino piccolino ma carino. Ciao Mino 77, Stefano Cantù. Ma Zenzero e Limone, o Limone e Zenzero, Zenzero e Limone è il nome d'arte, me l'hanno dato così, per le buone tisane e per il risultato che hanno ottenuto tante donne femmine, tanti uomini maschili, perché ci ho fatto scalare 26 kg di panza, ho fatto diventare delle silhouette delle donne femmine che avevano bisogno, e il re dello Zenzero con le sue tisane ha fatto diventare, pur essendo non dietologo,
tutto quello che si mangia la terra ha fatto diventare delle persone veramente, diciamo, delle silhouette. Un saluto a tutti, picciotti. Allora, re dello zenzero ce n'è uno solo, ma se ce ne vorrà uno per ogni paese, la Sicilia si rialzasse veramente molto di più. Ciao Maria, un abbraccio e un bacione a Chiappalabolo da Zenzero a Lamone. Giuseppe De Luna, tanti saluti da Palagonia, un abbraccio a tutta Palagonia, sei sempre nel mio cuore. Mi devi dare una dieta. Allora, picciotti, io ho dato delle diete, tutto quello che produce la terra in base di verdure, perché io sono pure un agricoltore, pur essendo pompiere. Io del mio piccolo, con la mia dieta, ho scalato 26 kg, perché ho saputo mangiare dopo un'ora pranzo, un'ora dopo cena, assumendo delle tisane, che solo il re dello zenzero, che vi fa fare non a microonde ma a naturale. E certe volte, se non avete le tisane, quelle originali, senza erboristeria, senza supermercato, ve li manda Zenzero e Limone a costo zero, a gratis. Dovete pagarvi soltanto la spedizione di dove siete. Ma l'addauro, finocchio ingranato, la rosa marino, il timo, la menta, come si dice, l'alloro, il podosino, tanti tipi di tisane che esistono nella mia terra, della tua terra, se non l'avete ve li mando io in originale. L'alloro con la scorza d'arancio, addauro con la scorza d'arancia, addauro allora è la stessa cosa, in italiano e in siciliano. Dopo ci sono tante cose, trucchetto del re dello zenzero, in base a cosa dovete fare. Quando diciamo la dieta si deve fare, si deve incominciare senza mangiare schifezze. Tutto a gratis. Allora, io invio delle tisane, quelli che ho in campagna, la salvia, la malva, il lettima rosamarino e l'addauro ce l'ho io. Voi dovete pagarvi soltanto la spedizione di dove vi trovate. Ma io vi do le tisane a gratis. Se naturalmente la spedizione è normale che la dovete pagare voi. È normale che dovete pagare la spedizione. Io vi regalo perché ce n'ho, perché sono cose naturali, quelle che ho io. Se volete la salvia, addauro, il timo, il finocchio ingranato, però il finocchio ingranato se ne parla ad ottobre. Il finocchio ingranato è buono per buttare aria, scorreggia e pirita, per sgonfiare la pancia, per tutte le donne femmine e per tutti gli uomini maschi. Allora, dopo c'è la rosa marino, che serve per tutte le donne femmine per alleviare i dolori mestruali, in senso che quando ci sono le donne femmine che alla fine del mese hanno quelle cose, che hanno dei dolori, e i dolori che quando sapete, quelle delle donne, basta bevere pure questa tisana che fa bene al corpo alle donne femmine, significa che è un rimedio naturale senza prendere né medicine. È una cosa veramente che Zenzero e Limone ha inoltrato a tutte queste donne veramente che oggi, come oggi, pure mi seguono tramite altri canali. Se volevo una bella tisana per scorreggiare buona, allora te l'ho detto, finocchio ingranato è buonissimo. E l'addauro è scorza di limone o scorza d'arancio, ma con la scorza d'arancio. La menta è buona per il colon. La menta, fare la menta per purificare il colon, dove effettivamente abbiamo il canalotto per buttare il botto, significa dove c'è il canalotto tu devi. E noi siamo che la colpa ce l'ha la scuola, perché effettivamente la scuola non ha
insegnato veramente il corpo umano. Se la scuola, oggi come oggi, quando io andavo a scuola, ci insegnava il corpo umano, la scienza, oggi come oggi nessuno può dire che il spirito, aria, scorreggia, per farlo è vergogna. O Signore ne fece pertoso per ghittare o fetoso. Io lo chiamo canolotto per ghittare il botto. Morale della favola, quello che ho spiegato io bevendo le tisane, la teoria della peritologia, perché la colpa l'ha la scuola, che non ha detto che effettivamente del corpo umano noi abbiamo il canalotto, come la macchina ha la marmitta. Della macchina tu ci metti la benzina, il motore cammina, dopo c'è la marmitta che butta pirita e fumicidio. Noi siamo che mangiamo, dobbiamo digerire con stomaco, aiutandoci con le tisane. Effettivamente dopo abbiamo il canalotto che dobbiamo buttare quel botto genuino, significa il spirito sull'istante, ma mai buttare un spirito, diciamo, trattenuto, perché qualcuno si vergogna, specialmente per le donne femmine che si vergognano a buttare i pirita, trattenendo ora, trattenendo domani. Questo spirito viene putrefatto. Dopo la donna che si vergogna, luietta piano piano a fumicidio, è pericoloso perché effettivamente il spirito è un metano che fa male al nostro corpo, e quando tu lo butti piano piano e a fumicidio è trattenuto, è come come se scoppiasse una bomba atomica. Il spirito genuino viene buttato effettivamente quando ci darà la volontà del Signore. Quando ti viene il spirito lo devi buttare in qualsiasi posto che ti trovi, senza una vergogna, senza che tu effettivamente ti devi vergognare. Il spirito è salute. Tanto è vero che quando vai dal dottore e gli dici che hai un problema, la cosa principale che il dottore ti dirà, la prima cosa, al paziente ti dirà se hai buttato aria, se hai buttato pirita, se hai buttato scorreggia. Allora, se i medici all'istante, quando vai per un qualsiasi malore e ti dicono se hai buttato aria, se hai buttato scorreggia, se hai buttato, e dopo ti dà la diagnostica, vuol dire che i pirita si devono buttare e non si possono trattenere, perché ti può sentire male e puoi anche morire, perché uno che non butta pirita e i pirita se ne vanno dentro lo stomaco e il gas, e all'inizio può succedere che può venire pure un infarto allo stomaco, perché il pirito è un metano, un gas che fa male. Quando viene il pirito si deve buttare, picciotti, non ci babbiate, dovete essere veramente delle persone senza vergogna. Il spirito si deve buttare, veramente. Non è che oggi quando mi tagliate e mi dicete che sono pazzo, io se sto andando avanti che racconto la verità della buona salute. Si dice della vita la migliore ricchezza è la salute. Io che inoltre le tisane è normale che vi devo dire che dovete fare una buona digestione, e la buona digestione non significa che effettivamente non dovete buttare pirita, non dovete andare in bagno. La buona digestione è che va a accelerare il metabolismo per dimagrire, perché chi accumula e non va al di corpo per giro bagno ed è estetico, che non può andare di corpo, in siciliano si può dire che non può fare la cacca, diciamo, e ci va dopo 2 o 3 giorni. Questo è come se fosse un fermento, in senso che si accumulano dei grassi effettivamente dentro lo stomaco e incominciate a ingrassare, a mettere, diciamo, grasso. Invece se voi bevete le tisane, mangiate genuino, digerite meglio, andate al di corpo al momento giusto tutti i giorni e dimagrite. Dimagrite. Questa è la parola di Zenzero Lamone.
tutte le persone che mi hanno seguito Zenzero e Limone per la sua passo per passo come si fa, diciamo, a fare un'ottima dieta. Si hanno trovati veramente con 5, 10, 15, 20, 25 kg in meno. E oggi è pura verità che scrivendomi su TikTok si è sparsa la voce, già ho quasi 22.000 iscritti perché io racconto con la mia ironia, con la mia cosa, le tisane. Eppure su Facebook, eppure su Instagram, eppure su TikTok. TikTok ci sono 140.000 fans e follower, vuol dire che ho inoltrato bene, mi faccio capire, è normale che ci sono le critiche, la critica ti fa andare avanti. Su Facebook mi sono iscritto, già ho più di 110.000 follower, vuol dire che sto andando bene, dico la verità. Pure su Instagram ho aperto un profilo, tempo niente, abbiamo già raggiunto quasi 15.000 iscritti, follower. Morale della favola, Zenzero e Limone della Sicilia ce n'è uno e solo unico. Allora, pur essendo che io non ho mai studiato, ho la terza media serale ripetuta 3 per 3 volte perché io sono andato a lavorare. Perché sono andato a lavorare? Perché dovevo campare la famiglia. Però non è importanza essere, diciamo, studiare. L'importante è fare ragionare il cervello. Ciao Mimmo, una tisana afrosidica, Zenzero e Limone. Una tisana afrosidica, meglio Zenzero e Limone. Lo zenzero è afrosidico. No, non sono un dottore, sono uno, addirittura io sono vidrano in siciliano, sono un pompiere, sono uno che per 30 anni ho lavorato la terra con mio nonno mi ha inoltrato tutte le tisane e delle cose mangiare genuine. Io non sono un dottore. Chi mi segue, chi sa chi sono io, effettivamente sa che Zenzero e Limone non fa nemmeno speculazione. Io non vendo niente, non dico niente, c'è la mia ironia e aiuto a tante persone veramente che mi seguono, delle persone anziane, delle persone che effettivamente oggi come oggi si ritrovano Zenzero e Limone durante il percorso della vita, che ci faccio compagnia, delle mie dirette, del mio spirito, delle mie risate, le faccio ridere, mai fare piangere a nessuno. E oggi come oggi Zenzero e Limone è l'unica persona che dà veramente confidenza e saluta a tutti, pur essendo che mi è cresciuto un doppio lavoro in senso che oggi che ci ho messo la faccia devo corrispondere agli amici, fans e follower. Io sto dicendo quello che tu ti sogneresti di dire, una persona che vi dà la salute e vi dice che dà delle tisane ma senza pagare, senza, tutto a gratis. Io sono su TikTok, seguitemi, non ti preoccupare, scrivimi che tu sei stato su YouTube e che ci sono tanti che magari mi stanno seguendo, ma siccome ci sono migliaia e migliaia di messaggi che mi arrivano durante il percorso, dovete darmi il tempo di leggerli tramite pure un amministratore. Però chi ha bisogno di un consiglio, di una tisana, come si fa e per digerire, per dimagrire, io posso aiutare e consigliare cosa mangiare. Però vi raccomando, nel senso che magari qualcuno può essere allergico di qualche erba in senso delle tisane oppure del mangiare, si dice cambiando l'ordine degli ardenti la somma non cambia. Morale della favola, prima di che io vi dicessi, perché io non so, voi mi vedete a me, io non vedo a voi, prima di assumere delle tisane e dei rimedi naturali, fatevi consigliare dal vostro medico curante, in quanto mai dovete fare le prove allergiche. Per esempio ci sono persone intolleranti alle tisane, alle erbe, non tutti possono prendere delle erbe. Prima di usare lo zenzero dovete capire che lo zenzero è eccitante,
e chi soffre di pressione alta deve fare meno abuso, però può in sostituzione prendere l'addauro, che è pure una pianta, una tisana che fa digerire come il finocchio ingranato. E insomma, dopo ognuno di voi avrà una sua tipologia di malattie. Prima di fare delle diete, prima di fare delle assunzioni di tisane, consigliate magari con un bravo dietologo, e magari vi consiglia, io vi posso dire cosa mangiare, dopo vi consigliate con un dietologo, e dopo io vi posso dire la tisana della salute, la tisana che ti fa digerire più presto, ti fa buttare grassi, ti fa piritare, ti fa cacare, ti fa, diciamo, durante il percorso non essere stitico, e nemmeno si fa aggruppare dei pirita che si ingruppano in base alla vergogna che effettivamente uno c'ha. Per esempio, uno che non vuole, che si vergogna a buttare pirita, il pirito si ingruppa, e significa che effettivamente dove c'è il canalotto ci può essere meno botto, in senso che magari vergognando perché trattieni oggi, trattieni domani, effettivamente dopo nascono delle cose che si complicano della vita, e magari vi possono venire delle patologie che magari qualcuno soffrirà magari di stomaco, oppure di altri tipi, diciamo, delle conseguenze dello stomaco. Vi dico solo che l'unica salvezza è di mangiare sano, di bevere le tisane e di buttare pirita dal canalotto per fare lo botto. Ora io vi lascio, vi do un bacione veramente con tutto il mio cuore. Ciao Ivan, vi saluto, un abbraccio Stefano Cantù. Se non butti, diciamo, pirita, proviene un infarto, perché effettivamente lo stomaco, il gas è metano, è un metano. Se non butti si può anche morire. Giuseppe Daniele Arca, ciao. Non vuole piovere più, veramente, non butta più acqua. Gli alberi hanno capito pure loro che non possono fare nemmeno frutti se non piove. Ho scritto una poesia io. No, è diretta, non è diretta ai piriti, è diretta di cultura della piritologia, che la colpa ce l'ha la scuola, che non ci ha insegnato veramente la verità del corpo umano, perché non è vergogna di gettare pirita. I pirita si gettano. Pure che tu butti un pirito, ci può scappare una risata, ma ti salva della tua salute. I ficolini stanno bene, ciao Clemente Mannino. Beatrice, ciao Beatrice. Sara, ciao, puoi leggere la domanda di Stefano? Dov'è Stefano? Allora, è onore averti in te, grazie, ciao Ivan. Sara, dov'è? Secondo Perone. Allora, ma le piritas esplodono. Attenzione, attenzione, non fate questi scherzi, perché buttando questa aria e accendete l'accendino esce una fiamma che vi potete far male. Attenzione, non facete scherzi. Ciao Mino, spedisci in Germania? Picciotti, la spedizione verrà, diciamo, pagata da voi stessi. Io vi mando cosa gratis. Ok. Picciotti, io vi saluto, Zenzero e Limone, è stato un piacere, e spero questa diretta verrà trasmessa, che ora verrà in automatica sul mio profilo. Chi la vuole riascoltare, è stata una diretta veramente diretta originale per quello che ho parlato io. Se la volete condividere, condividetela, perché abbiamo parlato di un argomento che il mondo sconosce, che tutti magari si vergognano, che tutti magari sono snob, però quello che abbiamo detto in questa diretta è tutto del DNA di Zenzero e Limone. A prescindere che ci metto pure l'ironia, faccio pure delle barzellette, delle canzoni che potete andare a vedere sia su TikTok che su YouTube. Mettete un like, magari un cuoricino, che magari vi ricorderete sempre di me.
Sì, liberate Picciotti. Ok, Picciotti, un abbraccio a tutti, veramente un bacione. Non mi aspettavo che c'erano tante persone che magari la prima volta che faccio questa, diciamo, diretta, veramente su, diciamo, sulle... Ok, sono dal vivo. Che fai? Francesca, io faccio veramente tutto. Seguimi su Zenzero e Limone e te ne accorgi. Sono quello, l'uomo delle tisane, chiamato nome d'arte Zenzero e Limone, dove do la salute delle soluette e fare, diciamo, rinfrescare e la migliore ricchezza la salute. Ho spiegato poco fa, vatti a rivedere la diretta e vedrai che è Zenzero e Limone. Zenzero e Limone ti dà buon umore, umorismo, realtà, allegria e simpatia, quello che vi dà la salute, quello che vi fa dimagrire, quello che vi dice che effettivamente della vita è una sola e ce la dobbiamo godere. Zenzero e Limone, pur sento essere un po' grandetto, diventa picciriddu perché effettivamente vuole aiutare delle persone, perché in questo momento ci sono dei giovani ragazzi che si pigliano la vita alla leggera e magari ho uscito la canzone, quello la news su CTV. Gli ti viene a travagliare, siete tutti i giorni a babbiare, la news su CTV, sta vita non si può fare, mettetevi o sulla zappare. In sostanza oggi come oggi tutti i giovani sono del cellulare, effettivamente non vogliono lavorare più, che c'è il benessere. Però dopo è uscito l'altra canzone, Travaglio un ginnè. Travaglio un ginnè, come a fare tutte ste carose, come hanno a campare. Travaglio un ginnè e tutte ste tasse ci sono da pagare, come a fare. In sostanza c'è questa canzone, dopo c'è quella, la canzone che io vado in campagna a travagliare. Quando sudora sta ittando, a testa mi sta bruciando, e i mutanni magnati, e palle tutte squadrate, e sotto sole mi viene cacare, e mi perete io come... Insomma, dopo questa è ironica. Allora, ok. Picciotti, un abbraccio, andate, sono tre canzoni che ironicamente sono bellissime. Una parla dei ragazzi che non vogliono lavorare, dopo ci sono i ragazzi che parla della vita attuale, che tutto viene trasportato dall'estero. Dopo c'è questa canzone ironica del caldo e senza acqua. Insomma, chi mi ama mi segua. Un abbraccio, Picciotti. Come si chiude il cabo? Aspetta, come si chiude? Non lo so. Allora, ok.